C'è una cosa che voglio precisare, c'è uno, uno che è un dislike cronico e mette sempre dislike, a te ti voglio dire che sei un grandissimo figlio di bottana, sei un grandissimo figlio di bottana che mette dislike, però al contempo ti voglio dire, mi voglio ringraziare per la tua considerazione, ma rimane un figlio di bottana. Ho capito che rimane un figlio di bottana, va bene ragazzi, questo era quello che ti volevo dire e ricordate, io non mi scordo niente, questa è memorizzata, ciao.